Che si vogliono fare? Ho merito. Ho faticato. Come notti, buoni, mattina e sera. Che soldi che portano e vastano male. Noi punti vicino a una cazzetta non si andrà. Noi vicino a un cazzone, se ne guardano un bottone non si andrà cosa. E loro non vogliono fare niente. Quelli oggi. Mi piace solo a fare la festa.